Buongiorno a tutti, qui a Rosso Corsa con Mars, cioè mio fratello, e stiamo arrivando al museo di Arese. Club Alfa Sport, stiamo arrivando.
Ciao, fammi una sgasata. Ciao. Non so se mi lasciano. Buongiorno. Fammi la foto da papera. No, ti faccio un fermo immagine. Vai. Pelati! Sto vediamo, questo sì che è proprio bello. Certo!
Levati dal cazzo con sta gira questo mazzo. Vai, vai. Sua Mazda 4C può passare. Ciao ciao. Ciao Gianfranco! Ragazzi, qua di buon Natale, Ciao, buon anno. Ciao Vin, Sì, ciao. ragazzi, basta con lo selfie che lei. Ciao.